Prostor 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 Non c'è proprio uno slalom meraviglioso Ma te lo inventi no? Ma se no te la metto giù io come vuoi Vai dai Vai dai Prostor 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 Cosa? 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 Grazie. Ok, puoi chiamarlo qua. Dip, dip, dip. Drio. Liec, dup. Drio. Da gai. Gondicai. Pa. Sì, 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 sì. Prostor! Prostar, prostar Grazie. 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 Prostor. Grazie. Grazie. Prostor. Grazie. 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 Prostor. Grazie. Grazie. Prostor. Prostor. Ok Rostar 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 Awe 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 Eeeh no Awe Rostar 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 Fai una carezza il cane E poi tira le lenti fuori dall'ovile Come te la cavi in matematica? Doco Te la cia A tu Ci fuori? Si. Ža ι